Non ti piacciono i gismollici d'acqua melmosa? Come i vecchi tempi, eh? Già, ma a che ti riferisci? Ehi, aspetta. Qua non va. Da qualche parte abbiamo sbagliato strada. Ehi, scommetti che porta direttamente alla stanza delle caldaie. E da lì penetriamo. Vai a casaccio, ok? Come? A caso. Cioè? Dammi una spinta. Eccoci qua. Grazie. Ci siamo quasi. Pronto? Pronto a tutto. Andiamo. Siamo salvi. Ok. Arriva su e afferra la scala Sì Ok lanciata, è tutta tua Ci siamo, di qua si arriva al cortile Di qui non si passa, almeno se ci tieni alla pelle Ok, da qualche parte c'è una valvola di spegnimento Allora vedi di trovarla Sei un mago Allora Ok Ok Ci deve essere una porta proprio dietro l'angolo Noi entriamo da lì Una volta dentro, attieniti al piano Ok? Non ti mancava tutto questo? Sono qui, no? Chiusa a chiave Per fortuna sono previdente Arsenio Lupin era mio nonno, lo sapevi? Aspetta C'è un allarme L'ultima volta non c'era Grande E adesso? Beh, posso disattivarlo se troviamo la centralina Deve essere qui da qualche parte Eh, perché non segui il condotto? Bene Bene Dovremmo esserci Ok, ci siamo Merda Quella mia Sogni d'oro Sogni d'oro Ecco la torre Già Ma possiamo arrivarci solo dal tetto E da qui non si arriva al tetto Dovremmo superare il prossimo cortile Dopo quel cancello Beh, andiamo Sogni d'oro Sogni d'oro Doviamo arrivare su quel balcone Qui possiamo salire sul cancello Ok Ah, vizie kapalı Cavolo, caçamayacak Cavolo Io sistemo l'altra Bazen o kadar canım sıklıyor Bardiyen ne zaman bitiyor Andiamo, ti aspetti Ok, ci siamo quasi Io a destra Tu a sinistra Mi dormi Orada Orada Yakamadım Durdur onu Ok, ci siamo quasi Io a destra, tua sinistra Ok, ci siamo quasi Io a destra, tua sinistra Dormi, dormi Ok, ci siamo quasi Ok Dovremmo riuscire a sollevarlo e passarci sotto Non correre Non correre C'è un altro allarme Grandioso Te ne occupi tu Aspetta qui Questa è un altro allarme Questa è un altro allarme Questa è un altro allarme Questa è un liceo Questa è un altro allarme Grazie a tutti. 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 Oh... Sogni d'oro... Grazie a tutti. Merda. Ok, stendiamo con i treffi. Arriviamo su quella passarella. Può farci comodo. Dammi una mano. Ok, forse ci siamo. Ci servirebbe un bel cavallo. Quelle travi ci porteranno sul tetto se riusciamo ad arrivarci. Per fortuna uno di noi è previdente. Ok, vai pure. Ehi, è là di corre. E' là di corre. Grazie, amico. Muoviti. Ok, ok, vengo. La prossima volta prendo l'ascensore. Ok, ok. Grazie. Sì, sì. Ci siamo, ecco la torre Ci avviciniamo Ottima osservazione, ancorché ovvia Non guardare in basso Non guardare in basso, non guardare in basso E' un nello processo LVT è una data LVT è una data Non guardare in basso Non guardare in basso Come cerco Non guardare in basso No guardare in basso Che Sperato Preso Sei ingrassato amico Oh merda c'è mancato poco Vedi di mangiare meno ciampelle eh Ok me ne occupo io Ci risiamo Salita Ti sto dietro Come sempre Una guardia sopra di te Una guardia Come sempre Una guardia sopra di te Già bella vista vedo anche la tua casa Muoviamoci Una guardia sotto di te Ci siamo quasi Sì ma perché le luci sono ancora accese Ora ci pensa Claude non preoccuparti Oh merda Non possiamo avvicinarci finché la torre è illuminata Cosa sta facendo Dai Claude Grande Claude Ok Via libera Prima le signore Ci siamo Oh Eccola Sì E c'è un allarme Se non sblocchiamo la teca Quell'affare scatterà appena tocchiamo il vetro Niente paura amico Voilà Ah bene Sicuri sei quella giusta C'è solo un modo per scoprirlo Scusa Marco Oh merda Tonnellate tonnellate di merda Tutto qua Ma non ci serve a niente La luce del Gran Can Aspetta un attimo Che cosa fai? È resina Brucia Quindi? Dammi il tuo accendino Credi sia una buona idea qua dentro? Forza Wow Vediamo Le nostre navi furono sospinte dalla marea Nella giungla di Java Sembra lì abbia colpiti uno tsunami Sì Sulle coste occidentali del Borneo Questo sì che è utile Guarda Forse questo monte è il punto di riferimento più vicino alla Prodo Se troviamo il monte Troviamo le navi Già Bel lavoro amico Aspetta C'è altro Ok Come se l'oceano cercasse di liberarsi del carico tremendo Che portavamo da Shambala La maledizione di Cintamani E che significa? Shambala Oddio Flynn Cosa? Marco Polo Trovò Shambala Shangri-La Stai scherzando? Se trasportavano la pietra a Cintamani Potrebbe essere ancora lì? Sì Tutto molto affascinante Ma ora dobbiamo andare Ok Ti seguo subito Che diavolo stai facendo? Scusa amico Ma le nostre strade si dividono Ma Flynn Il nostro piano? No Il tuo piano Vedi Io ne ho un altro Gettami la fune Non fare lo stupido Oh già Certo Sei tu la mente Però hai sottovalutato un piccolo dettaglio Giusto amico? Che vuoi fare ora? Spararmi? No Voglio solo toglierti di mezzo per un po' Merda Credevi non sapessi nulla delle navi sin dall'inizio? Anche uno scolaretto lo avrebbe capito Flynn Ascolta Rassegnati genio Ti ho fregato Ah ah Non ancora Voglio dare un po' di vantaggio alle guardie Ok Ora devo andare Senza rancore ok? Dannazione Flynn No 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 Ok ora sono fottuto Calma Calma Pensa Nate Pensa Sì ci siamo Sì di qua di qua Ok Usa la testa Nate Usa la testa Come andiamo la faccia uscire da qui? Vai così Vai così Devo arrivare alla scala Addio idioti Buona scala Hai sottovalutato un piccolo dettaglio vero amico? Cosa? Ammettilo genio sei stato fregato Ah davvero? Ehi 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 Idiota Stai rovinando lo spettacolo Oh che peccato Sully Non posso lasciarti solo un minuto? Oh Sully È bello vederti Come va amico? Sto proprio una meraviglia Dunque Dovevo ungere qualche ruota Ho usato il resto dei tuoi soldi E un po' dei miei Ma ehi Come puzzi Sì ma mai come il tuo sigaro Come mi hai trovato? Beh Una tua amica si è rivolta a me Ciao Nate Oh no No Un minuto Sully buttala fuori e chiudi la porta Sarà più sicuro qui Aspetta un minuto ti ho detto Ascoltala Grazie Victor Senza offesa Sully Ma tu non sei proprio il tipo giusto per giudicare Specialmente se sono donne Hai ragione Comunque Santo cielo Oh no Non è così male Guarda Ho una tazza tutta per me Nell'ultima cella ne usavamo una in otto Ascolta Nate Guarda che io apprezzo molto la tua visitina Ma se tu e Flynn non mi aveste fregato come avete fatto Io non sarei stato qui a marcire in questo buco per tre mesi Quindi scusami se adesso Se non volo tra le tue braccia Io non c'entro affatto Certo Te l'ho detto Non mi vuole ascoltare Basta Nate Hanno trovato le navi Nel Borneo? Sì E la pietra cintamani? E tu cosa ne sai? Credevi davvero che Flynn potesse cavarsela da solo? D'accordo hai ragione No loro non l'hanno ancora trovata Chi sono loro? Flynn è il suo cliente Lanzarevic Hai presente lo svitato? Hanno lavorato insieme tutto il tempo E va bene Se non hanno trovato la pietra allora c'è ancora tempo Devi portarci al luogo degli scavi Gli freghiamo il tesoro proprio sotto il naso Non se ne accorgeranno? Sì, la mia vendetta è dolce Guarda La chiamano la gemma dei desideri È un oggetto sacro Come un santo graal buddista? Esatto Grazie Sally Senti un po' qui Nel regno di Shambhala si trova la cosa più preziosa che esiste in tutto il mondo Un perfetto zaffero grezzo di un intenso blu Così grande che un uomo non riuscirebbe a cingerlo con le braccia Oh, deve proprio valere milioni Centinaia di milioni E ce ne sono altri così Molti altri Lazarevich ha pagato un sacco di soldi per i diari di Marco Polo Sono anni che dà la caccia alla pietra cintamani Beh, se fa affidamento su Flynn Non mi stupisco che non l'abbia ancora trovata Se do un'occhiata alle carte di Lazarevich Posso trovare quella pietra Non correre, cowboy Non è così facile come sembra Le carte sono nella sua tenda E la sua tenda è al centro dell'accampamento È una specie di area militarizzata Ci sono soldati ovunque Bene È per questo che ci serve un infiltrato Qualcuno di cui si fidano Ah, ok, ho capito dove vuoi arrivare È solo per distrarli Dammi cinque minuti in quella tenda È il tempo che ci vorrà Davvero? Cinque minuti? Oh, perfetto Non toglierò neanche la maglietta Clo, veramente stavo pensando a un'esplosione Sì, anche Si può fare Ci stai? Oh, certo che sì Io ci stavo già prima di te Clo, ci ricevi? Porta e chiaro Ci siamo quasi Ok Mi piace di un'esplosione Anche la mia E l'esplosione Questa è la mia